Ciao! Allora Oggi sono in linea di video Però Vorrei la casa tutta di Hello Kitty Cioè vorrei troppo la casa Con tutte le robe di Hello Kitty Ma questa Non c'è come fare C'ho anche le occhiaie Mamma Franci Franci Vieni qua a salutare E a dire che vogliamo tutta la casa di Hello Kitty Vogliamo la casa di Hello Kitty Anche lui vuole la casa di Hello Kitty E anche la grande casa di Peppa Me la faccio portare Da mamma Natale Io voglio la casa di Hello Kitty Ma non la casa di Hello Kitty il gioco Voglio proprio Tutto Cioè voglio la cucina di Hello Kitty Voglio tutto Anche io Voglio la cucina di Hello Kitty E anche E anche la cucina di Peppa Pig Ciao! Ciao!